Jos was swina. İdir was kunendum deka. Uskunendum SSIA uskuhedir rabos. Yalan. هشوفوا دابا هنايا كاين الماسكون لسن حار وكاين زرك التام. يلا دابا كحنوا زرك التام. ندبا هنايا ولا توكا شوفوا لا توكا. يلا دابا انا عاشق هنديرها في الكاس. عاشق انا درت عاشق. درت عاشق هندير المسكون صافي. ودابا ندير لسن حار. دابا درناها. دابا شوية الزوا على الدراري الساورين الزوا رابين يوم 20 يوم والدراري الساورين والفرق 20 يوم والساورين 20 يوم. دابا درنا الزرك التام شوفوها. ودابا ندوقها شوف كيفاش جات. وشربوها في الصباح شربوها حلوة. 2 كات 3 كات 7 صافي. تنحل صافي. ريت لكم كل شيء. باي نشوفوا في الاخر فيديو. ديروا لي لايك. باي. Ciao mamme e ragazzi, oggi vi farò vedere una medicina che si usa per la bronchite, chi ha la tosse e chi mette lo spray. Ok, per i bambini solo 20 giorni e per gli adulti 40 giorni. E mi raccomando, si può bere solo di mattina, dovete aspettare o 2 ore o 3 ore e poi potete mangiare tutto quello che volete. Ok, ora i semi di lino li schiaccerò molto bene. Li schiaccerò molto bene, vedete? Semi di lino. Ora li metterò qua, li schiaccerò molto bene, molto. Ok, ora la chiuderò. La chiuderò molto bene. Ok, ora si sono schiacciati i semi di lino, vedete? Sono diventati così, vedete? Piccoli. Ok, dopo aver schiacciato i semi di lino, il miele, lo vedete? Il miele nuovo di zecca, non quello vecchio. Originale. Ok, poi c'è l'acqua calda. Ora l'acqua calda la vedete? Sta qua. Mo la metterò su questo piatto. No, prenderò con il cucchiaio un pochino, lo metterò qua su un bicchiere. Basta, solo due cucchiai. Un cucchiaio. E mo metterò l'acqua calda, non quella fredda, calda. La metterò qua dentro. Basta.
E ora metterò il miele. Mezzo miele per i bambini e per gli adulti. Ok, va bene così. Mo io l'assaggerò per vedere com'è venuta. È venuta fantastica. Vi saluto, mettetemi like e vi adoro benissimo. Ciao. Ciao mamme e ragazzi, oggi vi farò vedere una medicina che si usa per la bronchite, chi ha la tosse e chi mette lo spray. Ok, per i bambini solo 20 giorni e per gli adulti 40 giorni. E mi raccomando, si può bere solo di mattina, dovete aspettare o 2 ore o 3 ore e poi potete mangiare tutto quello che volete. Ok, ora i semi di lino li schiaccerò molto bene. Li schiaccerò molto bene, vedete? Semi di lino. Ora li metterò qua, li schiaccerò molto bene, molto. Ok, ora la chiuderò. La chiuderò molto bene. Ok, ora si sono schiacciati i semi di lino, vedete, sono diventati così, vedete, piccoli piccoli. Ok, dopo aver schiacciato i semi di lino, il miele, lo vedete, il miele nuovo di zecca, non quello vecchio, originale. Ok, poi c'è l'acqua calda. Ora l'acqua calda la vedete? Sta qua. Mo la metterò su questo piatto. No, prenderò con il cucchiaio un pochino, lo metterò qua su un bicchiere. Basta, solo due cucchiai. Un cucchiaio e mo metterò l'acqua calda, non quella fredda, calda, la metterò qua dentro, basta, e mo metterò il miele, mezzo miele per i bambini e per gli adulti. Ok, va bene così. Mo io l'assaggerò per vedere com'è venuta. È venuta fantastica. Vi saluto.